Asqua Stacca Zampaglione, la palla va sulla spalla Giuffrida per De Luca Vediamo questa azione per la Vigo e la Mezzia De Luca va all'uno contro uno Va sul fondo De Luca Dribble di rientro, sul secondo palo Il portiere sventa Un miracolo sul colpo di testa Di Zampaglione che è saltato Anticipando l'avversario Un grande calzone Di Fabio De Luca, ha messo in movimento In area di rigore, Zampaglione Che sta zoppicando Lo stacco di testa, troppo centrale Il portiere distinto ha salvato Sulla traversa Funzione gol per la Vigo e la Mezzia, Longoni ancora Attenzione, la palla spiove per Gattari Provate a centrarsi Gattari il destro sulle schiena di un giocatore Avversario, Giacinti protegge il pallone Abbracciato Cerchi, attenzione La ravesciata di Gattari Il portiere blocca Stato abbracciato totalmente Cerchi Il primo assistente Non ha visto nulla Un po' come L'Azio Juventus Dove Vucinic ha avuto Quel fallo di Marchetti Come dire Mette il progetto sugli occhi Per non vedere nulla Del Bosco Settembrini riceve da Ilari Giunchi Tutto di prima Mette il progetto sugli occhi Settembrini riceve da Ilari